L'obbligo. Il verbo disegnare non è il più appropriato per descrivere ciò che iniziai a comporre dalla tenera età. Ad onore del vero, creai dei veri capolavori e fu il primo e unico talento che dichiarai apertamente alla società, a differenza del percorso scolastico, per il quale scelsi per il primo decennio degli studi di non rendere nota la mia spiccata facilità di apprendimento in qualsiasi materia. Per questo mi collocai nella media delle votazioni. L'idea di essere considerata studentessa speciale o comunemente prodigio mi faceva rovesciare lo stomaco, letteralmente sottosopra, perché mai sentii l'esigenza di essere considerata meglio dei coetanei. Non lo fu e nessuno lo è. L'unica spiegazione al mio differente apprendimento fu l'assenza del velo dell'oblio. Ma ci arriveremo, non avere fretta di sapere. Frequentai 2 anni di asilo, 5 anni di elementari e 3 di medie, e nell'estate del diploma della secondaria iniziai ad avvertire la necessità di esprimere pubblicamente la parte spirituale che nascosi fino a quel momento, comprendendo di non dover più negare il mio tanto amato bisogno di individualità che mi vincolò fino all'ora d'amicizie per garantire ai miei genitori tranquillità e normalità. Amo condividere la maggior parte del tempo in compagnia della mia essenza. Non perché sono insicura né perché sia a disagio in comunità. Semplicemente amo la compagnia dei miei spazi, considerandomi la mia migliore amica. E quell'anno avvertì una pressione energetica ingestibile. Pertanto dovetti esprimerla. Non ebbi bisogno di trasgressioni quali fumo, droghe leggere né sesso precoce, come a molti coetanei capita di avvicinare. Semplicemente si palesò in me la necessità di dare spazio alla luce interiore che fino a quel momento inibì, e per questo motivo domandai il permesso ai miei genitori di concedermi la mia prima vacanza da sola. Non c'è nulla di sbagliato nel volere stare con se stessi, ma la comunità nella quale viviamo scredita chi tenta di scostarsi dal gruppo, etichettando chi non segue la massa. La proposta fu accolta immediatamente dai miei genitori, che, conoscendo la mia serietà, non ebbero dubbi nel concedermi lo spazio richiesto, nonostante la giovane età. Scegliemmo un luogo in Toscana, nel bel mezzo della natura, un luogo di culto dove rimasi tutta l'estate, fino all'esordio nel mondo della scuola superiore. 3 ore e mezza per arrivare al monastero. Paolo rimase in auto, mentre Monica mi accompagnò nel Sacro Cuore per conoscere il luogo che avrebbe abbracciato la sua figlia per tutto quel lungo periodo. All'epoca i telefoni cellulari non erano in commercio, quindi l'unico contatto telefonico tra noi avvenne una volta alla settimana, grazie ad un antiquato telefono nero, ben ancorato ad una parete. Il luogo di culto fu esattamente come quelli che si vedono in televisione. Pareti bianche, arredamento in legno scuro, tavolate con lunghe panche per godere dei pasti ed una cucina decisamente ampia per accogliere tutte le sorelle. Della camera che mi dedicarono mi colpì la misura di quel letto corto,
dovuta probabilmente alle stature di tutte le sorelle che lo usarono nel tempo. La testata e il fondo in legno mostrarono intagliature antiche e sulla parete, soprastante il cuscino, un Gesù sulla croce con il solito viso cadente che io avrei desiderato sostituire con quello costruito in prima elementare con la maestra Anna, l'unica insegnante che capì il mio potenziale nascosto e che appena ne ebbe l'occasione mi fornì gli strumenti per esprimere la mia arte più disparata. Ricordo ancora quando lei mi munì di 2 tronchetti di legno, lunghi 30 e 20 centimetri, uno spago, un calzino di cotone e una scatola di riso. Non mancarono i pennarelli, un braccialetto di perline e la tanto amata colla che profumava di orzata. Quel pomeriggio Anna mi lasciò sola nell'ultimo banco accanto a quello di Dario e della maestra di sostegno, intenta a contingentare il particolareggiato animo del bambino, considerato da tutti disabile. Una definizione ignorante, utilizzata da chi non è a conoscenza delle potenzialità divine espresse da alcune anime, attraverso corpi terreni apparentemente meno funzionali e pochi premiati dalla fortuna, come quello di Dario. Sì, lui spesso urlava, non riuscendo a contenere le sue emozioni, e per questi compagni lo emarginarono. E la nota dolente fu la capacità delle maestre nel riuscire ad evidenziare di lui solo quel corpo e quelle grida e non cosa ci fosse dentro. Ma nessuna di loro ebbe colpe, semplicemente furono il risultato di studi pedagogici obsoleti, tramandati ma che attualmente stanno cambiando. Nonostante la sua sensibilità, Anna non fu in grado di osservare oltre le espressioni agitate del bambino. Anche lei non possedeva quell'intuizione che svela la setta che si può cellare dietro un'armatura di acciaio, come quella sfoggiata da Dario. In 2 ore avevo completato la mia operetta, fissando i legnetti con colla e spago, in modo da formare la croce cristica. Versato un buon quantitativo di riso nel calzino di cotone, che chiuse nell'estremità con un nodino, e con l'aiuto dello spago divise a metà, formando 2 sfere come se fosse un pupazzo di neve. Disegnai gli occhi, il naso e la bocca sorridenti. Il braccialetto di fiorellini che la maestra mi regalò finì incollata sulla parte craniale del calzino, a formare la corona di Gesù, ma senza spine. Con Anna collocammo il pupazzo sulla croce, fissandolo con corda e pinzatrice, che ovviamente usò lei. Il mio piccolo Cristo fu in croce, sì, ma sorridente. Quel lavoretto lo conservai per anni, sapendo che prima o poi mi sarebbe tornato utile. Infatti quell'estate lo adagiai alla scrivania e mai nessuna suora si permise di spostarlo. In quei mesi estivi conobbi molte donne sposate a Cristo. Molte donne che scelsero di allontanarsi dalla vita comune per paura di vivere, di soffrire, di essere rifiutate, di non essere amate o anche solo per concedersi in totalità a Dio. Io fui lì per sentirmi libera dopo tanto tempo, per ricordare cosa fa un'anima di luce in un corpo così pesante nella missione terrena,
e nelle emozioni che vivi quotidianamente. Nonostante avessi sempre saputo di essere una scintilla divina incarnata. E come me, tutti voi, nessuno escluso. E spesso in questa esperienza terrena ha avuto difficoltà a non vivere emozioni umane e più che altro a regolare l'intensità gettata su tali sensazioni. A volte, non di rado, mi sono dovuta fermare e meditare per ore, ricordandomi di non cedere a ciò che sembra e che non è, di non abbandonarmi ad una realtà irreale. E garantisco quanto sia stato e sia tutt'oggi complicato. Inciampare nelle dinamiche consolidate diventa abitudine, un modo di vivere, di essere. All'epoca del diploma della scuola superiore, mi resi conto del mio dirottamento su una realtà affalata. Pertanto necessitai di ricentrarmi sulla luce e ci riuscì proprio attraverso quella vacanza. Tra qualche pagina comprenderete meglio queste mie osservazioni e forse tornerete a rileggerle. Furono 3 mesi intensi, nei quali persi un paio di chili perché l'alimentazione non fu la priorità. Non mi lasciai andare, tutt'altro. Solo dedicai più tempo a ciò che lo spirito mi richiedette. Suor Cecilia, la più giovane tra le consorelle, si preoccupò quotidianamente della mia salute e scoprì solo al rientro a casa quante telefonate di aggiornamento si scambiarono lei e mia madre per tranquillizzare Monica, nonostante non sia mai stata una madre apprensiva. Mi dedicai alla meditazione, alla respirazione, alla cura di ogni singola cellula del mio corpo, alla rigenerazione e guarigione degli organi più dolenti. Comunicai con la mia famiglia angelica, dalla quale siamo tutti provenienti. Ne trassi amore e consolazione nei momenti di difficoltà. L'estate agli sgoccioli e il giorno del mio rientro, papà e mamma si catapultarono in Toscana, appena scoccarono gli ultimi rintocchi.